Ma quanto è bello poter osservare un animale da vicino in libertà, quindi non dentro una gabbia come purtroppo siamo abituati a fare, ma nel suo ambiente naturale. Certo, non siamo in campagna, non siamo nel bosco, siamo sul terrazzo della mia abitazione, ma dal mio punto di vista guardare, osservare un animale comunque nella sua libertà non ha prezzo. Tutto questo è possibile grazie a questa fototrappola, marca Max Don modello PH820. Come sempre nella descrizione del video vi lascio il link per andarla a vedere su Amazon. Caratteristiche principali di questa fototrappola, che poi dal mio punto di vista il nome trappola non è che si addica molto. Comunque abbiamo sia una fotocamera che una videocamera. Fotocamera in grado di scattare foto che vanno dai 5 ai 48 megapixel e videocamera in grado di registrare video fino a 4K. Il dispositivo è IP66, quindi resistente ai agenti atmosferici, possiamo tranquillamente abbandonarlo nel bosco sotto la pioggia. Qui davanti abbiamo questo sensore che attiva il dispositivo da una distanza fino a 6 metri per un angolo di 90 gradi, quindi molto importante. Il dispositivo registra sulla memoria interna che dobbiamo inserire e la memoria supportata è un micro SD fino a 512 GB, comunque ce ne viene fornita una da 32 GB. Cosa molto importante, la registrazione notturna è in bianco e nero attivando questi infrarossi qui sopra. Naturalmente non può essere a colori perché eventuali LED, quindi fasci luminosi, andrebbero a dare fastidio all'animale. Io l'unboxing già l'ho fatto perché effettivamente ero molto curioso. Comunque all'interno della scatola troviamo libretto delle istruzioni, eccolo qui, non c'è l'italiano, ma andare a configurare questo dispositivo è molto semplice, anche perché è possibile impostare la lingua italiana. Abbiamo questa fascia che serve per appunto andare a legare la fototrappola a un albero, a un palo, e abbiamo questa staffa con invece dentro i fisher, gli stop, se vogliamo fissarla a muro, e un cavetto USB. Allora, andiamo a vedere cosa c'è all'interno. Si apre in questo modo, dobbiamo agire su queste due leve, una e due, e la fototrappola si apre. Qui abbiamo questo bel display a colori da 2 pollici che serve sia per andare a posizionare la telecamera sia per vedere quello che abbiamo effettivamente ripreso. Allora, qui c'è lo scompartimento per le batterie, viene alimentata con 4 stilo o 8 stilo. Naturalmente se ne mettiamo 8 si andrà a raddoppiare la durata in stand-by. Vi faccio vedere che poi qui sotto abbiamo un perno da cavalletto, quindi possiamo fissarla a un cavalletto, e qui c'è la possibilità di andarla ad alimentare con un alimentatore esterno. Andiamo a riaprirla in questo modo, perfetto. Qui vi faccio vedere c'è lo slot per la micro SD, questo è quello che ci viene fornita, 32 GB come vi ho detto. Qui la possibilità di andare a collegare il cavetto USB. Qui abbiamo il tasto di accensione, adesso è spenta, uno scatto, va in modalità test. Dalla modalità test è possibile andare a vedere comunque la fotocamera e entrare nel menu. Adesso ho impostato la lingua in italiano, quindi abbiamo una serie di impostazioni molto interessanti. Allora, fotorisoluzione, vi faccio vedere appunto, possiamo passare come vi ho detto prima dai 5 megapixel fino ai 48. Loro suggeriscono di tenerla a 28 megapixel e così facciamo. Poi, quante foto deve scattare quando viene attivata? In questo caso io ho impostato 2 foto. La risoluzione del video, qui abbiamo tutte quante le varie risoluzioni. Poi, quanto deve essere lungo il video? Io ho impostato 1 minuto, ma possiamo andarlo a personalizzare. Se vogliamo l'audio mentre registriamo, l'intervallo, cioè quanto deve passare tra una ripresa e l'altra, io ho messo 10 secondi. La sensibilità del sensore, media va benissimo perché è veramente molto precisa. Se abbiamo una fascia oraria di registrazione, io ho messo off. Timeslap, quindi se vogliamo fare un timeslap, appunto andare a impostare la lingua. Cattura continua, questa se vogliamo appunto attivarla sempre in maniera continua, quindi H24 torniamo indietro. Impostare ora e data, se mettere l'orario, impostare una password e altre cose, formattare la memory card, il seriale, resettare le impostazioni. Poi qui sotto invece abbiamo la possibilità di metterla in on. A parte questo vi faccio vedere conto alla rovescia, quindi tra 12 secondi significa che la telecamera entra in registrazione, quindi ci dà il tempo per posizionarla, per andarla a chiudere in questo modo, e quindi in questo momento sta registrando. Abbiamo gli infrarossi che si attivano di notte, l'obiettivo, come abbiamo detto prima, il sensore e il microfono. Poi per andarla a disattivare la riapriamo, la mettiamo in test e qui possiamo andare a vedere quello che ha ripreso. Queste sono le foto che ha scattato.
Eccole qui, naturalmente mentre la giravo, queste sono quelle che ho fatto prima. Vediamo il video, premiamo ok per andarla a vedere. Questo sono io che cerco di chiudere la fotocamera. Perfetto, per spegnerla, off, goodbye. Ora andiamo a vedere come si comporta al buio. Ed eccomi in bagno, questa è la stanza più buia dove normalmente vado a testare la modalità notturna per le telecamere. Allora, l'andiamo ad aprire, l'attiviamo, parte il conto alla rovescia di 15 secondi, la mettiamo qui e vado a spegnere la luce. Ok, LED blu. Ok, ha smesso, quindi adesso provo a muovermi, faccio un passo e ecco qua sono partiti gli infrarossi. Quindi in questo momento la telecamera mi sta riprendendo, mi avvicino, mi allontano, prendo anche il telefono perché vedo che da lì non si vedono, quindi faccio un video con il telefono e vi faccio vedere gli infrarossi accesi. Eccoli qui, perché la telecamera non riesce a riprenderli. Questi sono gli infrarossi accesi. Perfetto, io ho impostato che quando rileva un movimento scatta 2 foto e il video viene registrato per 1 minuto. Naturalmente queste sono impostazioni che sono personalizzabili. Ora quindi andiamo a vedere cosa è registrato. Naturalmente posso vedere sia i filmati che le foto direttamente dal display. Si sente anche l'audio. E devo dire che la qualità video anche da questo piccolo display non è niente male. Bene amici, eccoci giunti alla fine del video, vi ricordo il modello PH820 e la trovate in vendita su Amazon. Questa fototrappola mi piace, non è sicuramente un modello professionale ma un entry level, però fatto bene, anche ben mimetizzato, tant'è che i passerotti non l'hanno vista. Sicuramente è un regalo che consiglio ai giovani d'oggi che si sono un pochettino allontanati dalla natura e dagli animali. Bene amici, il video termina qui, come sempre se avete delle curiosità lasciate nei commenti, se non l'avete ancora fatto iscrivetevi al canale. Piccola informazione di servizio: se installate la fotocamera in un bosco aperto al pubblico dovete comunque mettere i cartelli che l'area è videosorvegliata, questo per non incorrere a multe o a problemi vari. Se invece la utilizzate nel giardino della vostra abitazione o sul terrazzo non ci sono problemi. Al prossimo video, a presto, Flavio.